Ma la cosa più importante, signor Valleri, è che voi cerchiate di accettare quello che è successo. Questi bambini sono normali. I genitori li conoscono i loro figli, lo sanno che cosa sentono. E i colori come sono? Sono belli. Il blu è come quando vai in bicicletta e il vento ti spiaccica in faccia. Ti insegno un segreto che ho visto quando i grandi musicisti suonano. Loro chiudono gli occhi per sentire la musica più intensamente. Hai sentito? E cosa sarebbe? Il vento, no? Anche toccando il viso di una persona si può capire se è bella o brutta. Bisogna sentire anche la voce. La libertà è un lusso che noi ciechi non ci possiamo permettere. Gli togliamo la cosa più bella che in questi anni si portano dentro, i loro sogni.